Sono il guardiano notturno. Togliti dalla strada. Brutto figlio di putt... Sono stata bravissima questa notte. Consegna speciale. Fuori dalla mia... Se ci separeremo ancora, puoi sempre chiamarmi con il tuo Fazbear. Lettera per Glamrock Freddy. È stata inviata dalla Fazbear Entertainment. Aspetta. Cos'è quello? Io non so. Fammi proprio... vedere. Mi dispiace veramente tanto. Aia. Dove scappi? Questa lettera è dedicata agli animatronics da Five Nights at Freddy's fino a Security Breach, inclusi quelli dei libri. Siete gentilmente invitati alla mia festa per celebrare l'ottavo anniversario della saga. A differenza di altri, voi siete una parte fondamentale di questo franchise. Non sarebbe lo stesso senza voi. Assicurati di inserirlo in ogni lettera e taglia questa parte, ok? Spero di vedervi tutti quanti ai festeggiamenti. Ricordo però che gli umani non sono ammessi alla festa, inclusi gli after. Firmato Freddy Fazbear. Ciao. Sappiamo che sono i nostri amici e tu non sei uno di loro. Questi sono 4 biglietti per la festa. Le assicuriamo che sono tutti autentici. Nulla di cui preoccuparsi. William e Yafton, eh? È una bella copia della lettera, ma sembra che abbiate cancellato la parte dove dice che Yafton sono esclusi. Oh, andiamo! Cosa? Ci odiate solo perché siamo britannici? Effettivamente credo che ci odiano così tanto solo perché tempo fa abbiamo ucciso tutti quei bambini. Ah, ma davvero? Sta zitta, stupida nocciolina di merda! Non dire le parolacce! Infatti, secondo Security Breach, questo franchise è dedicato solo a 12enni. Sentite, Fazbear ha detto chiaramente che gli Afton sono esclusi, anche se siete spaventosi e popolari in questo franchise. In realtà... non proprio, siete solo patetici. Beh, mi sa che nemmeno questa volta riusciremo ad entrare in quella dannata festa. Che cosa facciamo adesso? Vi arrendete così facilmente? Pensavo che il nostro slogan significasse qualcosa dopo tutti questi anni. Né belli... né brutti, né bagnati, né asciutti. Che Dio salvi la regina. Io sono fuori da qui. Ops, ho sbagliato. No! Noi torniamo sempre. Lo spettacolo inizierà tra un'ora, né prima né dopo. Inserisca 5 gettoni. La ringrazio per aver inserito 5 gettoni. Non è colpa mia se io sono più famoso di te. Perché è tutto blu, sembra... Salve, vuole qualcosa da mangiare? Per favore, se ti serve assistenza premi il bottone. Ah. Beh, comunque, dobbiamo chiudere la cucina fino alla fine dello spettacolo, perché Plush Trap e la sua variante ghiaccio stanno litigando. Il puppet sta cercando di calmarli. Io giuro che quello lo ammazzo lì! Io giuro che quello... Sei un maledetto! Ma io sono stata la prima! E io ho visto tutto! E sono molto... affamata! Guarda, non so che dirti. Aspetta fino alla fine dello show. Ok, ma aspetterò. Non importa quanto ci impiegherà. Sapete, è passato così tanto tempo.
Eppure non so ancora come certi animatronics siano così tanto distrutti. Sono 7 anni che non riesco a capire cosa dici. Oh mio Dio. Tecnicamente è impossibile. Letteralmente parlando, sei un'allucinazione. Non dovresti nemmeno esistere. Foxy, ma con chi parli? Corpo di mille balene, lo show inizierà tra 5 minuti. Addio, devo andare. Fate spazio! Ok, giovami pure, fai finta che io non sia nemmeno qui. Capitano, lo spettacolo inizierà tra meno di 5 minuti! Lo sai che non devi parlare sempre così, vero? Spero tu venga investito. È tempo di subire le conseguenze. Spiacenti, ma questa frase non va più di moda. Quindi, era il boss dell'87 o dell'83? Signori e signore, ragazzi e ragazze, Fazbear Entertainment vorrebbe che alzaste tutti le mani per l'unico e il solo Freddy Fazbear! La notte aspetta di svegliare quei corpi che cercano un'identità per giocare in compagnia. Siamo costretti a cantare per l'eternità, colpare la falsità che l'impostore porterà. Non chiudere però, se io entrerò, non sono ciò che pensi, lo sai. Noi anime che cercano solo te per sfogare l'odio che c'è. Solo siamo stati noi dall'87 in poi reclusi in questa realtà. Dai, vieni con noi, un amico sarai, hai scelto resterai per 5 notti. Ma io non capirò perché rimani. Chissà, lo scoprirò le notti da Freddy. Ma io non capirò perché rimani. Chissà, lo scoprirò le notti da Freddy. Questo posto mi ricorda il Fazbear Fright. Quindi il piano sarebbe prendere il controllo dello show. E come vorresti farlo esattamente? Non preoccupatevi ragazzi, faremo una performance che non dimenticheranno mai. Preparatevi, inizia lo spettacolo. Un'altra notte è passata e tu sei ancora qua. Dovresti scappare e dire addio e non tornare. Ma se ti osservo bene in faccia forse capirò. La mia pancia? Continuate senza di me. Non chiudere però, se io entrerò non sono ciò che pensi, lo sai. Noi anime che cercano solo te. Io devo restare qui. Ma non preoccuparti, Gregory. Freddy. Non possono trovarci se stiamo insieme. Ehi, ma quello è un ragazzino! Già, sei uno stupido! Ma che vuoi? Non dovevi parlare. Bon Bon! Oddio, oddio! Sono molto annoiata e depressa. Chissà, lo scoprirò le notti da Freddy.
forte! Più forte! Per 5 notti! Ma io non capirò perché rimani! Chissà, lo scoprirò le notti da freddi! Ma io non capirò perché rimani! Chissà, lo scoprirò le notti da freddi! Goditi il tuo successo! Non durerà molto! Guardate qui! Beh, sono fottuto. Ciao Simo, buon compleanno e spero che tu non abbia problemi di stomaco. Un caloroso affetto da il tuo Diego o Emanuele, fai tu. Ciao Simone, buon compleanno. Spero che alla tua festa ci sia da mangiare, altrimenti mangerò te. Tanti auguri. Buon compleanno Simo, vaffanculo. Ehi, auguri con la voce di Gregory, perché Freddy è un pezzo di merda. Tanti auguri, Sim! Ma che bella! Tanti auguri, Simo! Tanti auguri, caro Simo Fandub, mio eterno rivale! Sappi che ti rimangono sempre meno notti da passare della tua esistenza! Bene, ecco il nuovo festeggiato. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Simo e la tua testa a me. Tanti auguri. Auguri Simo. Il signor Simo Fandub è pregato di venire a letto per fare sesso di compleanno. No, cioè nel senso. No vabbè, a parte questo, buon compleanno Simo davvero. Buon compleanno. Yar, per tutte le barche a vela! Auguri, Simo! Auguri, Simo, sono proprio un porcellino maleducato. Schiaffeggiami, scappami, cazzo! No, ok, magari questo dai. Auguri, Simo. Tanti auguri, Simo. Tanti auguri, Simo! Ok, sto registrando? Sì, sto registrando. Perfetto. Questo audio lo faccio per fare gli auguri al carissimo Simo Fandub. Tanti auguri, passa un buon compleanno. Ah, comunque, se hai visto Five Nights at Freddy's il film, per favore, puoi evitare di spoilerarmelo quando vengo in chat vocale su Discord? Perché se ancora non l'ho visto, voglio evitare gli spoiler, ok? Prova a spoilerarmelo, ti prendo a calci in culo. Ciao Simo, io ti volevo fare degli incredibili auguri. E ricordati che ti stai avvicinando sempre di più alla morte. Ciao! Simo caro, auguri, davvero! Ora hai un anno di vita in meno! Ho fatto anche la rima! Mi hanno chiesto di aggiungere un audio per fare gli auguri a sto coglione. E tipo, non volevo farlo perché mi rompeva abbastanza i coglioni, ma mi ha detto che tipo mi pagava. E poi non so neanche che cazzo è il compleanno, è tipo... Mi hanno detto che quando fai tipo il matrimonio e poi c'è l'anniversario. Ani, compleanno, compleanno. Vabbè, auguri faccia da culo. Ma quindi Freddy, è freddo o è caldo? Ah, comunque auguri Simo, un abbraccio. Auguri Simone, se vuoi ti succhi il cazzo perché sei un bel maschio. No, comunque, a parte gli scherzi, auguri Simone, spero che tu abbia una buona giornata per il tuo cazzo di compleanno di merda. Spero che muori da un ponte, devi buttarti, davvero devi buttarti da un ponte perché devi morire. Solo quello che devi fare con tu, col tuo cazzo di make di merda. Non so quanto cazzo di anni fai. Sei un 15 anni forse, non lo so. I famosi 15 anni, cazzo. E famoso 15 anni!
Oddio! L'unica cosa che ti dirò è buona fortuna. Buona fortuna con la tua vita. Ehi, mio caro Simo. Allora, ci tenevo ad augurarti un compleanno esplosivo. E soprattutto volevo farti augurare buon compleanno da una persona che ci teneva davvero un casino. Vieni. Auguri buon compleanno, Simo! Buon compleanno, Simo Fandab! Caro mio amico Simone Fandab, ho una cosa da dirti. Buon compleanno Simone Fandab, il numero uno, il grande potente doppiatore supremo, grande fan di Five Nights at Freddy's. Ancora auguri, auguri di buon compleanno, tanti auguri e arrivederci e grazie per aver ascoltato questo audio. Ciao ciao. Oh mio Dio. Cazzo, fratello, adesso hai 15 anni. Mi ricordo ancora quando eri nella pancia di tua mamma. E beh, sappiamo tutti chi l'ha ingravidata. Ma restiamo al fatto che io sarò tuo papà per sempre. E tu sarai soltanto mio figlio adottivo, porco di... Vaffanculo, Simone. Tanti auguri. Ma sai cosa? Porca madonna. Tanti auguri a te, Simone. Tanti auguri a te! Woo! E la vostra Paolita che vi parla, Maicon! E niente, Simone, ancora tanti auguri di buon compleanno! Woo! Qualcuno mi sente? Sono Yuri e sono sotto attacco! Oggi è il compleanno di Simo e per questo i suoi piedi mi stanno inseguendo! Oh mio Dio! Ah! Questa festa è per te, compi un anno in più, ed il re della festa oggi sei proprio tu. Auguri di cuore da Freddy Fazbear a Simo Fandab. Bene gente, il video finisce qui, ma prima di tutto voglio ringraziare ogni singola persona che ha partecipato. Veramente grazie di cuore ragazzi. Quindi che dire, noi ovviamente ci vediamo con un prossimo doppiaggio.